Sì, lo sai come si dice, ma l'amore? Conviste il re prima o poi a diventare un peggio nemico del re. Si dice quello che il frunello è l'unica che non c'è la mia figlia. Eh, ogni scarafone è bella, ma se vuoi ci muoveremo a faticare se c'è nulla, non c'è nulla, non c'è nulla, non c'è nulla. Grazie.